Bella ragazzi e benvenuti in ROTU TCT Giocheremo una o due partite in tutti i controcurre Speriamo bene ragazzi, speriamo di trovare gente abbastanza fortina Sto aspettando ancora le vostre domande Sempre su il fuck you time che trovate come video in precedenza Che ho fatto pochissimo e cortissimo ragazzi 30 secondi, domande, voglio semplicemente domande Se volete scrivetemene anche qui sotto in questo video E niente, partiamo subito Eccoci ragazzi, siamo in San Maridu stronza Allora andiamo col PPSH, già 08 ragazzi Devo sempre partire svantaggiato io Il cura deve fare un comeback pazzesco, ci prova Allora vediamo un attimo una cosa Perché ovviamente sta girando di merda Call of Duty in questi giorni E infatti sta girando di merda anche in questa partita 2009 Lo vedete come arrivano i colpi ragazzi È un ritardo pazzesco Sta girando veramente da schifo sto titolo E sto veramente perdendo la pazienza anche C'è uno qui sotto Uno qui sotto Ho sentito primo ma non c'è più Non sia qui No, non c'è più Ho sentito dei passi ma non ci sono passi Allora andiamo Passiamo da qui su E poi c'è questo figlio di puttana Che sta fermolito la camperando Grande Dio Insegna agli angeli come camperare Guardalo che... Oh Woohoo E dai Ma vai a cagare tu con la palettina per raccogliere la merda dei gatti Ma guardate Oh Obi Obi-Wan Non rompermi il cazzo Obi-Wan deve fare una brutta fine Perché sicuramente è qui in zona Via C'è sempre così Mi giro e mi inchiappettano Che gioco è fatto col culo Ancora Sto cazzo di cecchino ce l'ha proprio con me Cioè è una cosa assurda Sto cazzo che provo a distruggermi Eh lui è la madonna Bravo Trix Pro Bravissimo Continua a stare nel fermo lì Proprio il figlio della merda classico Sanno che sei italiano poi Non avevo dubbi Eh sparati il cazzo Coglione Sparati il cazzo C'è qualcuno? Scarzo Bravo Vedo che sei proprio veloce con la mira Bravissimo Vi faccio i miei complimenti Perché adesso mi amma Oh yeah 8 ragazzi 8-3 per zio Curre Ci deve recuperare E fare il comeback pazzesco Ci proverà in tutte le salse A recuperare l'irrecuperabile Corre Ecco lo vede Quello con le Che ho il cazzone enorme in mano Cosa? Mi ha tirato un hit ragazzi 4 colpi Piccolina la stronzata del gioco Bravi ragazzi Lui riesce a Beccarmi Sparando attraverso il muro Troll mancina Ma sei proprio un figlio di puttana Cazzo Te lo devo proprio dire Ancora Ancora tu Trix Pro La smetti di fare il bufu Vieni brutto E lui non muore Troll cinema Porca puttana Ha difficoltà a morire Madonna Minchia Però riesce a shotarmi Allora Vediamo un attimo C'è chi ne avanti Gli altri stronzi Sono poco poco avanti Facciamogli passetti Così pensa che sia tranquillo So perché non stia facendo nulla Questo come cazzo è morto Ragazzi Bellissimo Andiamo Stronzo Sei qui? No brutto buffo Non ci sei Andiamo Seconda Non c'è nessuno Via Andiamocene via Perché mi sono già stufato Di stare fermo in quel punto Questo continua Vinks Vinro Pro E fermo ancora lì Vediamo se c'è una boss Inbeti qui Trix Quel cecchino Non c'è Meglio così Dai Ma fai cagare Nabbo Non c'è Sbagliato Cazzo Stami seguendo bene Porca puttana Uh Vai grande Vai Con la boss Inbeti Ho fatto esplodere Una testa quadra 15 ragazzi Sto recuperando Piano piano Il comeback Sa vicina Si occorre Vuole recuperare tutto Ci prova in tutte le maniere Vai via Non c'è nessuno Poi ovviamente Quando devo recuperare Non c'è nessuno Andiamo Riproviamo ad andare in casetta centrale Sicuramente c'è qualcuno Qualcuno che vuole morire Eh Trollman Sina Vai via Andiamo dentro Non c'è nessuno Qui neanche Lì non c'è Andiamo qui Adesso c'è qualcuno Che sta salendo Sta arrampicando Per cercare Qualcosa Che non troverà mai Curre ancora Ci prova Via Saltiamo Oh È shot bitch Bufus Mamma mia Zio Curre Il comeback Quasi terminato Forse ci siamo quasi Raga Proviamo ancora A recuperare Qualcuno Sento passi No Bastardo A pochissimo Dal paracadutista Figlio di puttana Mi ha inchiappettato Bravo C'è un bazooka In mano Tu c'hai un cazzo Di cannone Ma sembra L'ora di fumare 26 ragazzi Quasi recuperata Tutta È pronto Eccolo qui Boom È shot bitch Qualcuno qui In zona Eccolo qui Quello col cannone Nadine Ce la fa via Andiamo qui Sento passi Qui dentro c'è qualcuno Qualcuno qui sopra Qua ci sarà una boss In bet Oh yeah Troll cinema Non ce la fa Eccolo qui Sento qualcuno Ma Non capisco Dove cazzo è Ok andiamo qui dentro Via 24 Il cura recupera Fa il recupero completo Via Su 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 Via Grandissimo Andiamo È vinto È vinta No Ma è finita così Ma che cazzo Dai Ragazzi Andiamo subito Con la seconda Come seconda Mappa Abbiamo Carentan Winter Perché non so Anzi Non so ancora Perché esista Sta mappa Fa veramente Cagare Allora Ho visto già Che c'è il tipo Col bazzucone C'è Airpippo Airpippa E tricks pro Che sarebbe Il cecchino pro italiano Che abbiamo in lobby Guardate che bello Sto Ppsh Dello zio Corre Andiamo Via Subito qualcuno Qui sulla mia destra E sulla mia sinistra Non c'è nessuno Strano Qui piazziamo Oh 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 Simbetti Ok Eccolo lì Bravo tricks pro Fermo lì Spawnando Aspetta gli spawn nemici Bravo Complimenti Tocco Tocco di Camp Bravo Ancora fermo lì Bravissimo Un top player Abbiamo trovato un top player Italiano ragazzi Bravo Wow Talmente forte ragazzi Che sei talmente forte Che i tuoi colpi entrano in me No Minchia sei talmente connessionato Anzi neanche forte Madonna raga E siamo Uno Due Che schifo Partiamo subito Ne vedo già uno lì Se corri un po' di più Avvia trasportata Cioè l'avvia trasportata Ragazzi l'hanno fatta diventare Scarso Come pochi Ma Ma Me la cambi l'arma Per favore Oh Erpipo Anna dimmi Invece Cazzo erpipo Erpipo è proprio scarso Erpipone Andiamo Sento passi Di qualcuno Sento qualcuno Che stava provando A coltellare Non sa cosa Forse è l'aria Vinross Via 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 Grande vai Via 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 Dentro dentro Carica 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 dai Via Possiamo Piazzare Una bella Bowsing Betty Qui Ok via Possiamo andarcene via Ora Andiamo qui su Nostro Tomemo qualche stronzo Oh Cosa ti ho fatto Non riusci neanche a spararmi Trick De sto Gazzo Qualcuno Qui Porca Troia Ma me la fai spawnere Dalla parte opposta Magari L'avversario Ma guarda Dove Sei Sto facendo il presepe Con Giuseppe Maria Ma guarda A te Sei parte del presepe Brutto Buffo Fai cagare Andiamo Va Ma Sono tutti Fermi Ragazzi Ma Io mi chiedo Ma che partite Sono Questi qua Sono tutti Immobili Qua Qua ci sarà qualcuno A camperare Oh Oh yeah Vimbross camperone Ecco 9-3 Zio Curre Cosa gli ha combinato Mamma mia Basta non sbagliare nulla Qui sciogli tutti Sciogli anche l'acido Andiamo Qui c'è qualcuno No Nessuno nelle ferrate Sì Qualcuno che lancia granate Ok Chiamiamo piano Che qui solitamente C'è Trix Pro Che si crede un pro Camperando Grande cecchino Cecchino di terra Però Ancora Oh che belle Sti sorcetti Piccolini Che si muovono Allora Qui non vado a nessuno Quindi sicuramente Qui hanno messo Una boss in betti Siamo pronti a vedere La boss in betti Esplodere Eccola qui Non avevo dubbi Ma scusami Ma che Uh Via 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 Andiamo Cazzo Oh Via Uh Vai Veniva lo spia Andiamo Urrae Ultima Boom bitch Uno che sta arrivando da qui Vediamo se riusciamo a buccarlo Oh Uh Via Andiamo Buccati tutti ragazzi Uno che esce da qui Oh Oh Uh Morta anche tu Vai grandissimo Uh Ecco Ma cosa Ma no L'ho sparato prima io Ma dai Che cazzo Grandissima Bellissima Il cura ancora Oh yeah Due colpi È shottato Grande Oh Ce n'è uno qui ragazzi Uno qui dentro Uno qui che mi sta puntando Questo che c'ha il psiluro Al posto del cazzone Eccolo qui Via Qui c'è qualcuno C'è qualcuno ragazzi Nessuno Mi vuole affrontare No Andiamo Usciamo fuori Non salta Proveni Non gli fanno male le gambe Il mio giocatore È già sta Eccolo qui Trick Ma guarda qua Ma dove Ma come state Giocando Madhouse Vergognosi Ragazzi Uno più vergognoso Dell'altro Via Eccolo L'ha visto Zio Kuro Lo sente Lo sente È qui È qui In zona È qui Trix Pro Non ce la fa Trix Pro Oh ancora Queste granate Le lanciano Uvia Boom Su ex alias Non ce la fa neanche lui Curre è imbattibile Quasi Non diciamo che è imbattibile Perché poi Arriva il colpo di sfiga pazzesco Andiamo con Bomba alla frizzantina Oh Boom Grandissimo Zio Kuro Dove cazzo sono Qui c'è qualcuno Andiamo Non c'è nessuno Via Carica Upp Andiamo Qualcuno qui che vuole Attraversare la barriera di fuoco di Zio Curre Oh ne vede uno Troppo lontano Via Torniamo indietro Torniamo indietro Vediamo cosa riusciamo a trovare qui nelle balle di fieno Trova nessuno E si blocca Grande Uscene uno qui Uno qui in zona Curre lo vuole Lo vuole buttare giù Basta col cannone Oh Via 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 Grandissimi Boom Bitch Oh Cosa ti ho fatto Trix Pro Non riesce a fare un cazzo Madhouse Non c'è nessuno Torniamo indietro Che sicuramente è spawnato E dai Mi si blocca ogni volta Nelle balle di fieno Ancora Yeah Motherfuck Oh Che cazzo stai facendo Brutto buffo Quello mi stava sparando Ragazzi Come si permette Come si permette Di sparare lo zio Curre Oh C'è qualcuno No Tutti a fondo Tutti lì Facciamo il giro ragazzi Li prendiamo le spalle Proviamoci Curre Li punta Non li vede Oh yeah Obi Cosa stai combinando Stavi cercando asparagi Oh yeah Oh Via Via Ma Ma per No Cazzo Porca puttana E uno deve morire però Ragazzi uno deve morire Mi dispiace Uno ha finito il ciclo di vita Oh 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 Zio Curre Cosa gli ha fatto Mamma mia Seconda andata Che vittoria ragazzi Rivediamo Mamma mia Trix Pro Top player Madhouse Che usa la COG Per poter uccidere Col C Wow Mamma mia Che auto aim Ragazzi Questo gioco C'è l'auto aim Talmente baggata Che forse è meglio Prendere E cancellarlo Completamente Dagli annali Di Call of Duty Sto gioco Comunque sia Spero che il video Vi sia piaciuto ragazzi Come al solito Vi invito iscrivi Vi commentare Mettere mi piace Se ovviamente L'avete apprezzato Se l'avete apprezzato Giù in descrizione Trovate come sempre Il link per le donazioni Se vi fa piacere Su paypal O altrimenti C'è anche la mia pagina Facebook Ragazzi Iscrivetevi Lì Se ovviamente Avete un account Facebook Ma penso che tutti Ce l'abbiate E ovviamente Lì rimarrete aggiornati Su qualsiasi movimento Del mio canale Sia che ci siano live Sia che ci siano gameplay E qualsiasi altra storia E niente Noi ci vediamo Alla prossima Bella Ciao STA Ciao